Gentili telespettatori, buona giornata. Sondaggio Utrend di oggi, lunedì 29 luglio 2024. Fratelli d'Italia scende dello 0,7 al 28,5%, il Partito Democratico scende dello 0,2 al 23,8%, il Movimento 5 Stelle cresce dello 0,9 al 10,5%, Porza Italia cresce dello 0,3 al 9,3%, la Lega cresce di mezzo punto all'8,6%, Alleanza Verdi-Sinistra scende dello 0,4 al 6,4%, Azione scende dello 0,8 al 2,9%, Più Europa cresce dello 0,1 al 2,1%, Italia Viva scende dello 0,2 all'1,9%, Pace Terra Dignità 1,3%, Sud Chiama Nord 1,2%, un altro partito 3,5%, Astenuti e Indecisi 35,2%, Arrivederci a tutti e grazie.